...movimenti a nome di tutti quelli che sono qua, se vorranno. Nessuna memoria condivisa, nessuna memoria condivisa, nessuna memoria condivisa. Per i compagni uccisi non basta il lutto, pagherete caro, pagherete tutto. Per i compagni uccisi non basta il lutto, pagherete caro, pagherete tutto. Tutto pagherete, tutto pagherete, tutto pagherete, tutto pagherete.